Cosa stai facendo? Così? Certo quello devi tagliare Sai come devi fare? Un bel moscomiul Vai Ghiaccio Pieno di ghiaccio Ancora un po' Vodka Mettilo dritto eh Ok Mezzo lime spremuto Cosa stai facendo? Così Te lo devi tagliare Certo quello devi tagliare Non è Contrario Ginger beer Ok Una leggera mescolata Piano Piano Metti dentro Poi come decorazione Con questo Una fettina di lime Perfetto Moscomiul è pronto Bravo Ciao